Un'altra curiosità, le giacche, le camicie, le cravatte, così esplosive nei colori, eccetera. Questo gusto c'è sempre stato? Praticamente andando sempre in America nei momenti liberi e vedevo tutte queste belle cravatte, sai, estrose così, e me le compravo. Poi ho cominciato a fare le canzoni di Mala. Le canzoni di Mala che ti portavano? Ti portavano a vestire un poco più eccentrico, un poco più vistoso, un poco un must, capite? E allora a un certo punto, insomma, andavo dal SAT e dicevo fammi vedere i famosi campioni, perché così si faceva all'epoca, no? Ci stava la fascetta dei campioni, allora tu dicevi voglio questa giacca e lui mi guardava e diceva perché questa giacca? Perché faceva anche lei il suo lavoro, la giacca in quel caso, certo. Capito? Perciò si chiamano canzoni giacca. Perché i colori, diciamo, che tu ancora usi, Sì. non sono frequenti. Non sono frequenti. Diciamo in chi Diciamo ha un così, certo stile. Diciamo così, Renzo Arbore ha la stessa passione mia, o io ho la stessa passione sua, non lo so. Mi è sempre piaciuto, capite, sto fatto così. E le conservi ancora? Le Sì, cravatte, sì, le sì, giacche, sì, così? sì. Gli smoghi dei festival, eccetera. Anche? Sì. Tutto conservato? Tutto conservato. Fantastico.